Benvenuta alla stampa, benvenuto al nostro sindaco e grazie all'autodromo che è rappresentato da Mariot e da Flavia Girardoni per quanto riguarda la proprietà. Oggi qui presentiamo un nuovo evento, un evento musicale sempre legato ai giovani, con particolare riferimento agli studenti, perché lei li conosce molto bene, per cui ci sentiamo in casa, che contraddistingue questo rinnovato collaborazione che noi abbiamo ormai da settembre dell'anno scorso con l'autodromo di Adria, parlo della Rive Moscia, che ovviamente ha sposato il progetto di far diventare questa struttura straordinaria non solo un punto nevralgico dello sport, ma anche un punto nevralgico dell'intero comprensorio per quanto riguarda gli eventi musicali, ma non solo, perché stamattina faccio un accenno alla stampa anche del lavoro che la famiglia Torre sta facendo nell'organizzazione di un evento motoristico, possiamo già da definire ancora nei dettagli, ma verso la fine dell'anno sarà un evento motoristico a livello internazionale. Parlando della manifestazione dell'8 giugno, è una manifestazione molto importante, si collega a un evento che si farà qui l'8 e il 9 di giugno direttamente, di cui vorrei poi che Mario magari ne parlasse un attimo, perché è un evento sotto il profilo sportivo prevede che il più importante è il nostro evento musicale, perché è un evento a livello europeo. E quindi in questi 2 giorni cercheremo di fare, per la prima volta sperimenteremo la possibilità di realizzare contemporaneamente all'interno di un evento sportivo così importante di 2 giorni, che richiamerà già qui pubblico, anche contemporaneamente realizzare anche un evento musicale, in modo che tutti e 2 i pubblici trovino all'autodromo una struttura che possa ospitarli tutti e 2, li possa far convivere e possa elevare ancora di più quella che è l'offerta sportiva e musicale, quindi questa è la prima volta nella quale sperimenteremo questa cosa. L'evento studentesco è un evento molto importante perché coinvolge tra gli sponsor l'ENEP Veneto, quindi tutte le scuole ENEP del Veneto avranno per i loro studenti una tariffa agevolata, avranno la possibilità di avere, stanno organizzando direttamente loro navette, quindi pullman da tutti gli ENEP, quindi Vicenza, Verona, Treviso, quindi tutti gli studenti ENEP verranno via. L'organizzazione di Hashtag ha organizzato dei rapporti con tutti i provveditorati delle scuole della provincia di Rovigo e Padova, e quindi tutti gli studenti sono stati contattati. Stiamo facendo una massiva campagna pubblicitaria sia social che tradizionale in questi ambiti. La vendita sta andando benissimo, stiamo usando la vendita online, e quindi ovviamente questo sarà l'8 giugno è la fine delle scuole, quindi il giorno della fine delle scuole, quindi dalle 2 del pomeriggio fino alle 3 di notte, pensiamo, insomma speriamo di cavarcela anche prima, sì, perché non c'è anche l'evento aperto fino alle 3 di notte, sono studenti e il giorno prima ci sta. Quindi useremo questa volta l'Arena, che è un'altra struttura straordinaria dell'autodromo, che è più di 8.000 metri quadrati, quindi che stiamo approntando in questi giorni. Lì dentro ovviamente ci saranno 14 ore di musica e ci saranno addirittura 3 format che per il mondo degli studenti sono assolutamente di primo livello. Sto parlando di un format che si chiama Olicolor ed è la festa dei colori, non so se l'avete mai vista, di origini indiane, nella quale tutti i giovani si sparano tutti questi colori a ritmo di musica. Un altro format importante è lo Scuola Zoo, che è un format partito da un prodotto social, quindi ovviamente con i prodotti, che è diventato poi una struttura molto importante dei viaggi per gli studenti, e che richiama un bel po' di persone e un bel po' di pubblico giovane. E infine avremo l'appuntamento, la prima data del tour estivo dell'Hashtag Music Festival, che insomma molti stanno attendendo. Il DJ di richiamo questa volta sarà un altro DJ internazionale, si chiama Baro, è giovanissimo e sui social è una celebrità per quanto riguarda questo tipo di musica, e soprattutto il pubblico molto molto giovane.
E per quanto riguarda dicevo i partner, abbiamo questa partner importante con l'ENAIP, abbiamo già dei clienti, degli sponsor nazionali molto importanti, abbiamo appena chiuso stamattina insomma, con l'Heineken per quanto riguarda una sponsorizzazione legata soprattutto anche all'ambito sportivo. Abbiamo il gruppo Mazda che qui lancerà un progetto legato all'elettrico e all'ibrido, soprattutto avendo a che fare con un pubblico molto giovane. E poi ovviamente avremo altre partnership, per esempio quella con il Tour Europeo Elettrico Internazionale Bus for Fun, che organizzerà da tutta l'Alta Italia pullman direttamente sulla piattaforma per portare qui in tutta sicurezza i giovani, perché stiamo parlando con un pubblico molto giovane, quindi cercheremo di organizzare tutte le opportunità possibili perché arrivino qui in sicurezza, stiano qui in sicurezza e vadano via. A proposito di sicurezza, un'altra che ci segue ormai da tempo, è già stata qui sia per gli ultimi due eventi, l'ASL di Rovigo, attraverso questo progetto la cooperativa Titoli Minori e l'associazione MIAL sono autori di un progetto per il quale i giovani potranno trovare più informazioni ed assistenza in merito al loro tasso alcolico, perché evidentemente questo è un problema che noi vogliamo gestire, e in merito a tutta una serie di, come si dice, attenzioni legate alla loro vita sociale e privata. Qui verrà, l'ASL metterà a disposizione addirittura qui pullman gratuiti che faranno la provincia di Rovigo alta e bassa, in modo che gli studenti possano arrivare qui con addirittura una metà e qui trovino tutte le informazioni che, insomma, che servono, quindi fare un po' di engagement con loro per educarli un po', anche se può essere una festa musicale, però avendoli così qui insomma, faremo anche questo tipo di operazioni. Abbiamo una capienza da 3.800, noi pensiamo contemporaneamente. Pensiamo di arrivare intorno, diciamo, all'evento musicale, pensiamo di arrivare intorno alle 3.500 persone. L'online questa volta sta andando veramente molto bene. Abbiamo già esaurito 2 livelli di biglietti, è la prima volta che a 15 giorni dall'evento abbiamo una risposta di questo tipo e questo era anche, non vogliamo fare quelli che si entusiasmano, ma era evidente, dovevamo farne 2 o 3 perché si capisse, si intendesse nell'ambito musicale che questo diventa una location importante, quindi siamo sicuramente molto fiduciosi che anche i prossimi che faremo, questo è già un buon risultato, quindi sicuramente le 3.000 e 3.500 persone ne avremo. Il biglietto attualmente è venduto, perché ovviamente stiamo parlando con biglietti a prezzi strapopolari perché stiamo parlando di studenti, il biglietto è venduto adesso a 13 euro in questo momento la tariffa, più diritti di prevendita che sono quelli che sono altre tecniche di costi di spedizione. Questa tariffa sta terminando, abbiamo gli ultimi e poi la tariffa andrà a 15 probabilmente tra i prossimi 2 o 3 giorni perché abbiamo già finito il plafond dei 13, quindi diciamo questo sarà il prezzo. Dopodiché in giornata ovviamente il prezzo, chi acquisterà direttamente qui avrà un prezzo diverso, un prezzo un po' più alto, per cercare di anticipare poi il prezzo. L'ultima, che però mi dà la possibilità poi, più avanti, dopo aver parlato con Mario dell'autodromo, anche la possibilità, ma qui farò parlare per noi Anna, ne parleremo anche con la Silvia, ne parleremo anche con il direttore del Rotary, perché da qui vorremmo far partire quest'anno anche come hashtag una raccolta fondi per un progetto solidale. In modo che tutte le persone che parteciperanno a tutti i tour, partiremo, lo presentiamo proprio oggi, però di questo voglio che poi magari ne parliamo. Questa manifestazione che coinvolge un numero importante di giovani verrà fatta in un'area dislocata, diciamo non ai margini ma in un'altra area dell'autodromo, non viene toccata dai motori, dove ci sarà solo la parte spettacolo e credo che sia di importanza nominare anche la presenza di forze dell'ordine, carabinieri, polizia, finanza e vigili del fuoco che sorveglieranno la struttura, l'evento, la manifestazione, ma daranno anche un segnale importante come presenza ai ragazzi a non sgarrare, in poche parole. L'ASL, se non erro, Beppe, porta anche un sistema di occhiali con una visione distorta della realtà per capire di avere
cosa succede se uno beve, anche se qualcuno potrebbe non usarli in quel momento, però con gli occhiali fanno fare una prova pratica a piedi per capire se beve che problematiche ci sono nella visuale, nella profondità solo nel muoversi camminando. L'area si presta assolutamente a eventi di questo tipo, siamo chiusi, recintati, c'è un grosso dispiego di forze di sicurezza sia nei controlli, perché ho visto, noi della famiglia non siamo dei nottambuli che partecipano a questi eventi, però mettere delle bottigliette di vetro, cioè c'è un'attenzione particolare a queste cose qui che potrebbero creare dei problemi, delle problematiche in caso di. Sì, lavoriamo per questo, per dare informazioni il più possibili ai giovani che partecipano a questi eventi, e dopo ha detto bene il sindaco, dopo ognuno diciamo, è padrone delle sue azioni, però cerchiamo di dare un'impronta importante per la sicurezza. Con il Comune di Adria abbiamo iniziato a lavorare anche facendo dei corsi per neopatentati gratuiti, quindi insomma l'informazione si cerca di dare a tutto campo, a 360 gradi. E qui cerchiamo di darla divertendoci. Abbiamo degli eventi collaterali dedicati al tuning, che è quella forma di modificare le vetture per bellezza, e quindi ci sarà anche un'esposizione di vetture, ragazzi giovani che co-partecipano all'evento auto musica, quindi insomma cerchiamo di creare una sinergia tra l'attività musicale e l'attività nostra dell'autodromo, che coinvolge altri tipi di giovani. Sia una sinergia che abbiamo tanto voluto insieme all'Associazione dei Colabroni di Porto Tolle, con i quali abbiamo deciso di realizzare un progetto denominato Acqua al Quadrato, che andrà a sostegno della realizzazione di molti pozzi per l'acqua in Costa d'Avorio. E quindi in collaborazione con i Calabroni, che già da tempo erano partiti con il progetto Bacanclo, che dopo Silvia spiegherà, e abbiamo deciso di cimentarci in questa impresa, e all'interno dei nostri eventi, quindi partendo dall'8 giugno con anche gli eventi che faremo in piazza durante l'estate, quindi aperti al pubblico, cercheremo di raccogliere il più importante numero di donazioni, omaggiando, comunque dando ai ragazzi che lasceranno un braccialetto simbolico, e quindi sperando di raccogliere più donazioni possibili in collaborazione con il Rotary del Delta, comunque con la Fondazione Nazionale, di realizzare il più possibile numero di pozzi. Basta, insomma, cercheremo di coinvolgere anche le attività commerciali che collaborano già con noi, con Vive Motion, con Piazza, e anche con le quali che andremo in contatto nelle piazze dove saremo durante l'estate. È un progetto che è partito nel 98 in Costa d'Avorio con un gruppo scout all'epoca che ha seguito là un progetto per i bambini di strada. E lì è nata un'amicizia con un ONG, con i responsabili di un ONG locale, che è durata nel tempo ed ha portato alla costituzione di un'associazione di volontariato che per qualche anno ha continuato a sostenere progetti a favore dei bambini di strada, dando vita anche ad un centro per minori in difficoltà. Da qualche anno in realtà l'associazione Calabroni ha assorbito i progetti dell'associazione Bacanglò, e l'associazione Bacanglò è diventato un progetto dell'associazione Calabroni. La storia di questa amicizia in realtà si interseca con tante altre amicizie, e qui mi sento di ringraziare, oltre a Hashtag e all'organizzazione a Vive Motion, anche la presidente dell'associazione Calabroni, che è qui, Beatrice, e Andrea, che ci ha invitato a spingerci oltre. In realtà io l'ho fatto durante una festa, visto che stiamo parlando di feste, una festa per le pari opportunità, tra le altre, quindi una festa anche importante, e abbiamo accolto il suo invito a spingerci oltre e a pensare di attivare, di fare qualcosa di importante nelle nostre forze, e si è pensato anche da subito di affiancarci al Rotary, che è una realtà
importante e che dà garanzie, solidità e sicurezza al progetto. E quindi adesso che abbiamo blindato, l'ha già raccontato Anna, ma siamo pronti per partire e abbiamo già attivato, non so se lo posso dire questo qui, poi è il video che verrà proiettato sui palchi, ed è un video che abbiamo realizzato con loro, noi abbiamo scelto la base e loro l'hanno girato là e montato anche. Io ho già anticipato un preconsiglio alla prossima settimana in modo da vedere, avere approvazione da parte del mio club per aderire a quanto rispettato dall'associazione Calabroni e della Liga Musci, in modo da analizzare tutto il progetto e dopo portarlo alla fondazione per ottenere effetti moltiplicatori e quindi dare tutte le opportunità di garanzia, perché bisogna avere un'associazione in loco in Costa d'Avorio, una Rotary Club della Costa d'Avorio e creare tutta questa struttura organizzativa e che dia garanzia non solo di realizzazione ma anche di sostentamento, nel senso di dire che se c'è un problema meccanico devono essere le opportune fasi in loco per aggiustare il posto se si rompe o che ci sia questa continuità e devono dare dei report di risultati. Questo perché se si fa una cosa è per risolvere un problema, non risolverlo temporaneamente, ma risolverlo per un lungo tempo, in modo che ci sia questa continuità. Quindi io farò il possibile perché che tutto proceda per il meglio dalla parte approvativa e dopo ci risentiremo, insomma, proseguiremo quello che ci sarà da fare. Se c'è qualcun altro che vuole chiederci qualcosa, se c'è qualcun altro da aggiungere, se non c'è nulla io vi ringrazio la stampa per essere intervenuto, ringrazio anche il sindaco che ci ha voluto trovare, che fa sempre piacere, e vi invito la stampa soprattutto a divulgare l'aspetto, ovviamente poi noi metteremo fuori adesso sui social tutte le informazioni per vivere l'evento. Parlando dell'evento ci segnalate all'interno dei vostri comunicati, dei vostri articoli, questa cosa che qui parte la prima data, ma soprattutto che qui parte questo primo progetto solidale che quest'anno riteniamo molto. Ok? Vi ringrazio tutti. Grazie.